Degà! Degà! Perinkovac! Degà! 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 Dalban! Dalban! Degà! Hwa! Hwa! Yeh! Yeah! Yeh! Ci piace me la fanculo dai ancora Tanti! E' che ce lo meritiamo Facciamo cagare, grazie! Ah no, scusate, faccio cagare io Scusate Amore Si può far sempre meglio Adesso c'è il momento Del reading E leggiamo qualcosa di Che bello Una canzone Allora My God Meno messo un nacido per la nuova Grazie.